a zero e no così e non vai popola non rischio troppo e l'ora non vale tamponarmi e l'ora via petente una petente non bloccata male grazie quasi a zero è andato via di dietro è andato via dietro te lo sei perso è andato via di dietro è andato via di dietro asciugli